Ciao, in questo video volevo farti vedere un problema molto frequente sui motori 1000 G3 LA che monta la Kia Picanto e la Hyundai 10, ovvero il rumore della catena di distribuzione, che è un fenomeno abbastanza frequente con bassi chilometraggi. Ad esempio questa qua ha solo 70.000 km. La prima prova da fare per avere la conferma sia la catena di distribuzione è togliere la cinghia dei servizi e provare a mettere in moto il motore. Come vedete in questo caso non è cambiato nulla, il rumore persiste, quindi è sicuro al 100% che proviene dalla catena di distribuzione. Adesso vi faccio vedere tutti i passaggi per sostituire la catena, quindi cominciamo a rimuovere il liquido di raffreddamento, togliamo la ruota. Questa vite da 22 che tiene la puleggia è avvitata molto forte, quindi è indispensabile quell'attrezzo per bloccare la puleggia. Procediamo poi con rimuovere la pompa dell'acqua, mi raccomando mettete sotto un contenitore per recuperare l'eventuale liquido rimasto ancora nel motore. Poi si continua rimuovendo tutti i cablaggi e le candele.
questo è una parte complicata del lavoro, ovvero scollare il carter della distribuzione. Aiutatevi con un palanchino e con una lametta, andate a tagliare la guarnizione siliconica che è stata messa in precedenza. Dovete anche scollegare questo tubo dell'acqua che è posto dietro la pompa dell'acqua, perché se no non riuscite poi a togliere il coperchio. Dovete poi anche rimuovere l'alternatore perché non c'è abbastanza spazio per far uscire poi il coperchio. Adesso portate il primo cilindro al punto morto superiore e vi faccio vedere dove sono i segni di riferimento. Per sicurezza segnateveli con un pennarello anche voi, così almeno non potete sbagliare. Lasciate poi a bagno nell'olio motore la nuova catena in modo che sia perfettamente lubrificata prima del montaggio.
Come potete vedere, la nuova catena ha delle maglie di colore diverso proprio per essere montata correttamente sulle pulegge. Come potete sentire, il rumore è completamente sparito, quindi era proprio la catena di distribuzione.